la libellula e la rana rana se ti specchi in questa lamina d'acqua lo stagno è benedetto dalla dea solo qui il tuo riflesso ti risponde sporgendoti origami di ninfea vieni da me fiocco d'aria e di luce vieni da me cosa credi che accada e il mattino come un chiaroveggente scruterai in ogni sfera di rugiata libellula non mi incanti per te sono un boccone giro di vite in ogni tua cellula l'istinto non ammitte ci sia amore tra noi due la rana e la libellula rana ma a volte la sgommata di una stella resiste come un orma di lumaca e il seme a cui non è concessa terra succede faccia il suono alla maraca e ancora la rana alla libellula io t'amo dal momento che t'ho vista e se fosse una trappola sarebbe come la rete per il trapezista la libellula così si innamorò e in difesa cedette alla lusinga c'è chi vide che la rana la mangiò e c'è chi vide un bacio con la lingua